Meno male che sei dei nostri Bel lavoro Grazie davvero Diamoci da fare Grazie davvero Grazie davvero Bel lavoro Grazie davvero Muoviamoci Grazie davvero Bel lavoro Grazie davvero Muoviamoci Di qua Di qua Di qua Sono in debito Grazie Grazie davvero Muoviamoci Sono in debito Muoviamoci Muoviamoci Grazie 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 Fuoco a volontà Fuoco a volontà Deliamoci da fare si può fare di meglio tutto bene lo sapevo fuoco a volontà bel lavoro a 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 tutto bene lo sapevo meno male che sei con lui fuoco a volontà a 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 Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie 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 No! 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 Bel lavoro! Bene! Bel lavoro! Ha! Grazie davvero! Grazie davvero! Grazie davvero! No! Devo resistere! Niente male! Bel lavoro! Fuoco a volontà! Fuoco a volontà! Muoversi! Bel lavoro! Fuoco a volontà! Fuoco a volontà! Povolamente... Aiuto! Aiuto! Povolamente! Grazie! Bene! Povolamente! Bel lavoro! Bene! Grazie! Bene! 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 Motherseed! Bene! Bene! Salvatemi! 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 sono in debito bel lavoro grazie si può fare di meglio grazie grazie via da lì diamoci da fare non vediamoci grazie grazie diamoci da fare grazie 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 grazie